Musica Ah questo diceva Dove cazzo si prendono? L'ho messo Ah ecco cos'è Bisogna potenziarle che dottora di coglione Che palle ste uova di merda No pensavo ci fosse quello qua C'era un'incastrata? Boh Potenzialare l'uovo è una rottura di coglione Poi per una spada di merda non serve un cazzo Allora la pasticherò Grazie Ah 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 Mille rupe dai che poi si offende Sistema di strisciamento mi piace davvero un sacco La sua cosa è pronta coglione Il tuo uovo è pronto Ora sono da sola Non mi ricordo se scelgono da qua Mi pare che salgano da sola Il uovo ancora non è pronto Eh non posso rispondere Non cagare del cazzo Non so se usare Se ne muore un altro Lo uso la La finish Prendiamolo e andiamo a salvarlo Salvataggio incredibile C'ero io anche a coprire Lo uovo va qua Eh l'ha detto pure lui Grazie per aver portato i zombie Manca ancora un paio di decisioni Guardiamo qua Perché continuano Insistemente Insistemente A chiamare Ah no Questa pubblicità di merda Rotti i coglioni Devono morire qua Cazzo Chiamano sempre Numero lo so A memoria Ormai talmente che chiamano Ma andate a fare in culo Come si chiama Transazioni bancarie di merda Sbagliato Ah pure da qua arrivano Non me ne ho scordato Guarda i coglioni Allora mi manca Dove c'è il jug Se non erro Vaffanculo Poi non so Cosa mi manca ancora Tanto qui Chi è che ha La roba per aprire Sta merda E il jug Dove sta Qui non c'è il jug Qua Forse non è Dove è il jug Ma è semplicemente Allora forse Forse ho capito Aspettate Non è qua Non penso sia qua Guardiamo Ma forse è qua Perché si va Si e c'è L'infondo Esatto La roba del uovo Quindi è giusto Qui per farlo Ci metteremo No Madonna mi sto incazzando Perché ho premuto La roba al tab Per vedere le statistiche E ci stanno E ci era bloccato il gioco Mi stavo per incazzare Non è che sia bello S4 ora che stavo pensando Cazzo Dovevo mettere la banca In tutte le mappe Insieme alla banca E' vera bellissimo Cazzo Dovevo gestirti la partita Come volevi Più eri Più avevi esperienze Effettivamente Più eri forte Questa cosa ci sta Finito Non so dove devo andare No non ci può aprire Penso che potesse Vaffanculo Che cazzo è Qui l'altro uovo Oh merda Quanti No la cassa No c'era finisce Perché cazzo Sono un coglione Sono un coglione Voglio prendere Voglio prendere Cosa Saldi Quindi Quindi lo Lo rifaccio Che palle Sprecato soldi Andiamo a rinomare Quel tipo là Va Incunano sempre L'animazione La cassa Non so dove cazzo sia Le gomme E' qua Qua dietro Oh che rottura Di coglioni Giocare in quattro Con trenta fotogrammi Dove io sono quello Che prende Si prende più zombie Non è così facile Quindi se dovessi morire Sappiatelo Devo tirare i coglioni Ho visto cose peggiori Nel mio bagno Da un dammene A fanculo C'è il margua Qui non c'era un'arma C'è il vesper Mi pare Non so se è già attivo Il camminamento Sui muri Spero di sì Che culo C'è un morto Di nuovo È sempre quello Di sempre Madonna Che casino Qui mi pare Non si possa ancora andare Eh però C'è un po' Una spina nel fianco Quante teste ha ancora? Mi sembra di avergliele tolte tutte Fuori dai coglioni Prendo munizioni qua Non voglio rimanere a secco Visto che ora non c'è troppo casino Eh chi è more? Non ti salverà nessun arbitro Credetemi So come conquistare il pubblico Dopi punti Tra un minuto dovrò iniziare a prenderli a pugni Manca un verme No ci sono tutti Quattro Sono tutti Su attivate il rituale Apocalisse C'è quello si deve proteggerlo Ora che bello Spero ti sto registrando eh Perché è assolutamente un rottore di coglioni Finito il rituale guardo Come Ah c'è Pug punch Bello tranquillo Giro ti stronzo Cambia testa quando vuoi eh Deve essere proprio buono per rompere la testa di Marco No l'ha ucciso No l'ha ucciso Potenziali tutte al massimo No questo no per favore Non mi fare questi scherzi Questo non la potenzio ancora perché non la voglio ottenere Cuda ci sta Buono Manca l'ultimo passaggio di uomo Non ho un'idea di quale Oh cazzo Non ho un'idea di quale sia Usiamo Il nominabile Di merda Dobbiamo salvare metro No Eh sapessi dire come si fa A bontizzare le spade Dove sta Su Fuori da qui va Seguiamo uno dei due giocatori Tutto quasi rotto eh Fuori da qui va che palle devo andare a prenderla di nuovo vai Steve Protector spara spara non aver paura di spiegare la munizione tranquillo oh cristo no vorrei una Reagan oh non la prendiamo è spaventata ma che cazzo è uno zoppo come ha fatto a salire qua di nuovo sta merda oh boh abbiamo sotturato le scimmie i polpi no oh cristo mi sono incastrato non è forte come sto black ops 2 però sempre divertente usare no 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 Grazie a tutti.